30, dopo anche la ventola, 20, 10, 5, 4, 3, 2, 1, vai, 100, sinistra 2, in destra 2 più, 2, in destra 2 più, no, destra 3 lunga, in sinistra 3 lunga tieni, 3 lunga tieni, destra 2, subito destra 2 più taglia, destra 2 più taglia, in destra 3, 2 tempi, subito tornante sinistro olio, occhio l'olio, in tornante destro strigio occhio esterno, in tornante sinistro occhio interno esterno, 20, destra 3 lunga, diventa 4, 2 tempi, tiene, 20, destra 2 più, 2 più, sinistra 4, diventa 3 occhio esterno, subito destra 3, destra 3 meno, 3 meno, 100, accenno sinistro, molta attenzione, sinistra 3 meno apre, 3 meno apre, sinistra 4 occhio interno, subito destra 4 meno, destra 3 meno meno, 3 meno meno, 50, sinistra 3 meno no, 50, destra 2 meno, 2 meno, 50, sinistra 3 lunga chiude, 3 lunga chiude, in destra 4 più, 150, destra 3 meno, imposta, 3 secondi meno, tornante sinistro, 3 meno, tornante sinistro, subito tornante destro, 200, giù giù giù, sinistra 3 lunga chiude, subito destra 3 più, 3 lunga chiude, subito destra 3 più, giù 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 giù, in sinistra 2 meno, 2 meno, 50, destra 3 meno, 2 meno, 50, destra 3 meno, in tornante destro, imposta, in posta tornante destro, eh, 20, sinistra 2 meno, apre, subito destra 4 lunga lunga, sinistra 2 subibio, sinistra 2 subibio, 100, via, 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 100 sinistri, tornante destro, occhio interno, destro, occhio interno, via, allarga, allarga, destra 4 sta interno, subito tornante sinistro, via, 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 100, cordolo, 50, tornante destro, apre corda, destro, apre corda, via, 200, sinistra 4 acch'esterno, 200, 200, dosso, tornante sinistro, dosso, tornante sinistro, giù, giù, via, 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 accenno destro, 200, tornante destro pulito, destro pulito, 100, su fine, 403, 403, sì, 3 secondi, sì, sì, bravo Nico, bravo.